Grazie di essere venuti. Stasera è il secondo evento dei 5 che abbiamo programmato nel corso di quest'anno per dare spazio al nostro magnifico organo settecentesco che lasciamo nelle mani di un maestro speciale che è Massimo Caraco, su già pronto. Ciao Massimo, buona serata. Grazie. Il maestro suonerà dei pezzi di musica che saranno alternati da una voce narrante che è qui a mio fianco, Sergio Salomone, che ci racconterà qualcosina di interessante. Ovviamente mi fermo qua. Il mio ringraziamento anche per quello che avete fatto anche a livello di offerte, che per noi in questo momento è veramente fondamentale, perché come potete vedere alle mie spalle i 3 quadri di Andrea Pozzo sopra l'altare non ci sono più, ma non perché non ci sono più, nel senso che li abbiamo smarriti o li abbiamo venduti, ma sono in restauro. Quest'anno abbiamo avuto dalla Cassa di Risparmio di Torino la disponibilità a restaurare questi 3 quadri importanti. Non li avremo per parecchio tempo, sicuramente dopo l'estate dell'anno 21 saranno di nuovo quassù e sarà bellissimo rivederli, però per il momento non possiamo usufruire di loro e quindi grazie per le vostre offerte che sicuramente ci servono molto per poter contribuire a questo lavoro di restauro. Quindi io lascerei la parola alla nostra voce narrante, vi ringrazio e buona serata. Buon pomeriggio a tutti e grazie della vostra indispensabile presenza. Al saluto del prefetto della congregazione vorremmo aggiungere quello dell'organista, il maestro Massimo Caracò, e mio personale, ma vorremmo anche aggiungere un saluto che proviene da molto lontano nel tempo, quello dei fratelli Concone, di origine astigiana, ma con bottega a Torino, che nel 1772 dotarono la cappella dello splendido strumento che ancora oggi possiamo apprezzare.
La cappella che ci ospita ha un accesso, l'abbiamo notato tutti, per così dire clandestino. Arrivando in via Garibaldi 25 alla ricerca della pia congregazione, l'esploratore rimane perplesso. La splendida opera barocca non ha ingresso autonomo sulla strada, ma forse è proprio questo che la rende, ce ne fosse bisogno, ancor più attraente. Si ha la sensazione, percorrendo l'androne, di andare verso un qualcosa di sconosciuto, di preziosamente celato, che inevitabilmente aumenta lo stupore quando si attraversa la minuscola porticina di accesso. La pia congregazione dei banchieri, negozianti e mercanti nasce dall'impulso dato da Carlo Emanuele I di Savoia nel 1582. L'esigenza era quella di organizzare in Torino e Piemonte le varie professioni e mestieri. Inspiegabilmente, ciò che era avvenuto nel Medioevo in altre parti d'Italia ed Europa, qui era rimasto sopito. Le corporazioni di mestiere nella nostra regione, tranne rare eccezioni, non avevano avuto seguito e sviluppo. Le corporazioni erano associazioni formatesi a partire dal XII secolo al fine di regolare e tutelare le attività degli appartenenti ad una medesima categoria professionale. Dicevamo dunque che sotto l'impulso dei Savoia varie corporazioni, se ne contavano 51, cominciarono lentamente durante il Seicento a prendere forma e ad organizzarsi con sedi consone alla possibilità economica degli associati. Il 28 dicembre 1662 i reverendi padri gesuiti iniziarono in questo luogo la costruzione di un piccolo oratorio e il 23 aprile 1663 la pia congregazione dei banchieri, negozianti e mercanti qui assume il titolo definitivo in una sontuosa cerimonia. La corporazione viene riconosciuta da Papa Alessandro VII. A disposizione della corporazione vi è anche una piccola cappella, sempre al piano terra. Il patronato su luoghi di culto ad opera di associazioni di mestiere rappresentava, per fare celebrare messe e seguire altri di esercizi di devozione, la consuetudine dell'epoca. Lo spazio concesso alla congregazione è all'interno del complesso architettonico dei Gesuiti, che comprende la adiacente chiesa dei Santi Martiri. I confratelli aumentano rapidamente e di conseguenza le loro richieste ai padri gesuiti di avere a disposizione un ambiente di maggior grandezza e capacità. Per ampliare la sala antica, ad opera dei gesuiti, viene inglobata una stanza posta al piano superiore, oltre ad alcune stanze che erano occupate dai reverendi padri. Il nuovo vano si presenta a pianta rettangolare e con il soffitto notevolmente ampliato in altezza, fino a raggiungere i 10 metri, con larghezza uguale e lunghezza di 20 metri. L'aula appena ultimata era priva di decorazione e ad un primo addobbo provvisorio seguirono tutte le altre decorazioni che sono ancora oggi splendidamente conservate. La ristrutturazione della via Garibaldi, che prevedeva una rettifica in linea con il portone di Palazzo Madama, viene realizzata dal Vittone nel 1769 e di conseguenza, con la necessità di arretrare il Palazzo dei Gesuiti, viene modificato l'ingresso, fino ad allora posto direttamente sulla via, spostandolo lateralmente e accentuando il carattere riservato, come si diceva prima, della cappella stessa. Lasciando ad altri momenti la descrizione minuta delle varie decorazioni, ci basti sapere che il ciclo di affreschi e di quadri e di statue e di arredi è tutto ricollegato al tema dell'Epifania. Non è quindi un caso
che la festa della Pia Congregazione con ingresso dei nuovi aderenti avvenga proprio il 6 gennaio di ogni anno. Passiamo ora alla prima raccolta musicale del nostro pomeriggio insieme. Dato che i vari brani sono tra loro collegati dallo stesso concetto storico-artistico, l'organista ci prega di eventualmente applaudire solo al termine di ogni completa tornata. La gioiosa attesa del Natale ha ispirato da sempre la musica occidentale. Gli interventi musicali di oggi ce ne offriranno un esempio, iniziando da due pastorali di autori italiani del periodo barocco.
Premetto che il dialogo di questo pomeriggio ha l'intento di proporre una ricostruzione prettamente storica di quanto descritto da documenti antichi e dai Vangeli canonici. 2 dei 4 Vangeli riconosciuti dalla Chiesa cristiano-cattolica sono stati scritti da Matteo e Giovanni, elencati tra gli apostoli al seguito di Gesù e quindi diretti testimoni oculari. Sull'esistenza di una figura identificabile in Gesù pare che tutti gli studiosi, o quasi, concordino. Precisiamo, non esistono documenti storici diretti, quali ad esempio un censimento, ma altresì documenti molto antichi che ne parlano. Ci sono i Vangeli, che risultano scritti i più antichi a partire da circa 50 anni dopo la morte di Gesù, ma altri documenti storici parlano di questa figura già una ventina di anni dopo la sua scomparsa. In merito invece alla figura dei magi, Matteo scrive il suo Vangelo intorno agli anni 80 d.C. Vediamo cosa ci scrive. Gesù nacque a Betlemme di Giudea al tempo del re Erode. Alcuni magi giunsero da Oriente a Gerusalemme e domandavano: «Dov'è il re dei Giudei che è nato? Abbiamo visto sorgere la sua stella e siamo venuti per adorarlo». All'udire queste parole, il re Erode restò turbato e con lui tutta Gerusalemme. Riuniti i sommi sacerdoti e gli scribi del popolo, si informava da loro sul luogo in cui doveva nascere il Messia. Gli risposero: «A Betlemme di Giudea, perché così è scritto per mezzo del profeta. E tu, Betlemme, terra di Giuda, non sei davvero il più piccolo capoluogo di Giuda. Da te uscirà infatti un capo che pascerà il mio popolo, Israele». Allora Erode, chiamati segretamente i magi, si fece dire con esattezza da loro il tempo in cui era apparsa la stella e li invitò a Betlemme esortandoli: «Andate e informatevi accuratamente del bambino e quando l'avrete trovato fatemelo sapere perché anch'io venga ad adorarlo». Udite le parole del re, essi partirono ed ecco la stella che avevano visto nel suo sorgere li precedeva, finché giunse e si fermò sopra il luogo dove si trovava il bambino. Al vedere la stella essi provarono una grandissima gioia. Entrarono nella casa, videro il bambino con Maria sua madre e prostratisi lo adorarono. Matteo è l'unico degli evangelisti che parla dei magi. Ci sono poi nei Vangeli apocrifi sequenze innumerevoli sul numero, sulla vita e origini dei magi, ma sono stati scritti a partire dalla metà del II secolo fino al V-VI secolo, quando i testimoni diretti della vita e della predicazione di Gesù erano da tempo scomparsi e quindi ritenuti anche dalla Chiesa inaffidabili. L'unica menzione maggiormente credibile in documento antico è il protovangelo apocrifo di Giacomo, scritto alcuni decenni dopo quello di Matteo. Secondo alcuni, da parte di Matteo, è evidente lo sforzo di far quadrare la figura di Gesù con le profezie bibliche, dove si accennava ai dori in oro e ai re che avrebbero offerto tributi. E nell'Antico Testamento si fa cenno anche ad una stella. Matteo non ne precisa il numero e non li definisce re. Ci dice genericamente che provenivano dall'Oriente e non fa cenno a nessuna cometa. Secondo molti studiosi, i magi potrebbero corrispondere a sacerdoti dei Medi, avi degli attuali curdi, un popolo montanaro. Il greco Erodoto ci dice che interpretavano i sogni e studiavano gli astri. Questa è ovviamente solo una delle ipotesi. Molte altre si affacciano, alimentate anche dalle ricostruzioni fantasiose dei Vangeli apocrifi.
Marco Polo affermò di aver visitato le tombe dei magi nella città di Saba, a sud di Teheran, nel 1270, descrivendo i loro 3 corpi come ancora tutti interi, con barba e con capelli. Dalla città di Saba le spoglie mortali dei magi sarebbero passate nella Basilica di Santa Sofia a Costantinopoli, per poi giungere a Milano, nella Basilica romanica di Sant'Eustorgio. Nel 1662 l'imperatore Federico Barbarossa fece distruggere la Basilica di Sant'Eustorgio e si impossessò delle reliquie che successivamente vennero in possesso dell'arcivescovo di Colonia e portate nel Duomo di quella città, ove sono ancora oggi conservate. Per la cronaca, anche a Brugherio, in Brianza, si vanta la presenza di reliquie riconducibili, almeno nella tradizione, ai magi. La pastorale di Bach, che ascolteremo ora, appartiene alla sua produzione giovanile. Il brano si articola in 4 movimenti, ciascuno con un carattere diverso, che rivelano una chiara ispirazione al coevo stile italiano.
Lo studio delle stelle e delle comete fu annotata da tempi molto remoti in Cina, ma anche in Occidente. In ambito latino, gli autori che trattarono l'argomento furono almeno 4: Tacito, Svetonio, Plinio il Vecchio e Flavio Giuseppe. Nella lettura del testo relativo al Vangelo di Matteo abbiamo sottolineato che non si parla di cometa. Questa assenza di stelle con la coda è un dato storicamente accertato. Non solo non ne hanno parlato documenti antichi, ma anche secondo calcoli moderni, la cometa di Halley fu visibile nell'87 e nel 12 a.C., per tornare solo nel 66 d.C. Intorno all'anno 1 passò la cometa di Encke, che non risultò visibile ad occhio nudo. La cometa di Gesù è un falso che prese piede solo nel Medioevo e fu ad opera di Giotto, che nella cappella degli Scrovegni a Padova nel 1303 abbinò ai magi un astro con la coda. Giotto era rimasto affascinato da un'esperienza osservata da lui stesso un paio di anni prima, il passaggio della cometa di Halley. Ne rimase talmente colpito che la volle abbinare alla natività di Cristo. Ma Giotto prendeva un abbaglio. Come abbiamo già visto, nessuno dei testi antichi parlava di una cometa. Matteo parla genericamente di una stella, ovviamente anomala, visibile in tempi distinti. Prima durante il viaggio dei magi verso Gerusalemme, poi durante il trasferimento a Betlemme. E Giacomo, nel suo protovangelo, cui abbiamo accennato prima, descrive una stella grandissima che brillava talmente da oscurare gli altri astri. Secondo Corrado Lamberti, direttore della rivista Le Stelle, l'astro a cui alludevano i testi antichi non sarebbe altro che una congiunzione allineamento Giove-Saturno, che ebbe luogo nel 7 a.C. Oltre il resto, a testimoniare il fatto che la stella menzionata nei testi fosse scomparsa e poi magicamente riapparsa, l'eminente studioso afferma che quell'anno i pianeti si trovarono nel cielo per ben 3 volte, in tempi distinti, uno vicino all'altro. Ma abbiamo parlato del 7 a.C. e dunque, in effetti, il nostro calendario sbaglia perché è appurato che il calcolo da parte di un monaco del VI secolo di contare gli anni a partire dalla nascita di Gesù sia viziato da un errore. Oggi si dà per certo che Cristo nacque prima della data indicata, minimo 4 anni, massimo 8. Stando così le cose, 3 fatti appaiono certi: che intorno all'anno della nascita di Gesù ci fu davvero una stella anomala che può dare l'illusione di fermarsi nel momento che raggiunge il massimo dell'allineamento, che questo astro apparve più volte a intermittenza, come dice Matteo, che nel momento del massimo allineamento certi astronomi orientali, forse i magi, l'avevano notato, come provano tavolette babilonesi col calcolo del movimento degli astri. Sempre dal Vangelo di Matteo. Poi aprirono i loro scrigni e gli offrirono in dono oro, incenso e mirra. Ma qual è il significato relativo ai doni? La lavorazione dell'oro era un'attività rilevante per i romani già a partire dal I secolo a.C., complici le sempre maggiori conquiste territoriali. Siccome le corone erano d'oro, l'oro è simbolo di regalità. Fin dall'epoca romana la via dell'incenso era particolarmente importante
perché attraverso di essa transitavano le merci che arrivavano via mare dall'India e dall'estremo oriente, tra le quali le essenze profumate come l'incenso. La pratica di ardere l'incenso affonda le radici nell'antichità ed è legata al culto di moltissime religioni. Il profumo dell'incenso simboleggia la preghiera del credente che sale verso il cielo. L'incenso simboleggia dunque la divinità. La mirra è una resina profumata che si ricava da un arbusto che cresce in luoghi desertici, soprattutto in Africa. Questa sostanza è presente nella passione di Gesù, gli viene data mescolata con il vino per alleviare le sue sofferenze. Le donne che vanno al sepolcro portano con sé olio profumato contenente mirra. Era usanza cospargere i morti con questa sostanza. La mirra è simbolo di passione e presagio di umana mortalità. L'ultimo intervento organistico ci porta in epoca romantica, con 3 brani che elaborano il materiale melodico di alcuni canti della tradizione musicale francese, ispirata al Natale. Buon ascolto e buon proseguimento di serata.